Qui si è attivata una secondaria, qui. Buongiorno a tutti, oggi è qui con noi Sebastiano. Salve. Allora, a parte lo scherzo, non sono così basso. Sebastiano, un grandissimo calciatore del... Quest'anno ancora si deve vedere. Ancora si deve vedere. Sì, sì. Per Inter, Juve, cose, cioè Più che tutte altro cose. Inter. Speriamo Inter. Speriamo Inter. Spero sia vero per lui, ovviamente. Però viene da noi per tante tensioni, sta lavorando tantissimo, tante tensioni alle gambe. Vediamo un pochino da calciatore sempre, ok, ci sono delle piccole, sai, distorsioni, piccole cose che ormai per loro magari è l'assoluta normalità, per noi magari guardando la postura no, perché chiaramente possono creare degli scompensi del bacino. Prima cosa, per favore Sebastiano, mettiti davanti a me, qui sui quadratini, mi dai le braccia tutte e due. Spingi in alto, aspettatemi qua, spingi in alto forte forte, ok, mi rimani su una gamba, spingi, tutte e due, mi rimani sull'altra, spingi, allora cedimenti intanto non ce ne sono, questo è ottimo, vai a toccare piano piano senza piegare le gambe le tue caviglie, sei ottimamente anche elastico, questa è una grandissima cosa, ti farò un lavoro assolutamente generale su tutto il tuo corpo, mettiti a pancia in giù per favore, prego. Guarda, metti le braccia qui, ci sono dei poggiabraccia, esatto. Allora, controlleremo subito il bacino. Da bravo super sportivo è praticamente perfetto, ottimo. Faremo, scusami, una ricerca di qualche vertebra in disfunzione. Questo capita spesso nei super sportivi, comunque sia, cioè di tutte le serie in realtà, in gran parte quando effettivamente hanno un grande futuro davanti sono praticamente perfetti, ok? Ma noi dobbiamo cercare il pelo nell'uovo, ok? Allora, vediamo un po'. Aspetta che lo ricentriamo. Allora, qua ce n'è una, piccola piccola. Basta, Serie A va bene, te lo dico, hai soltanto due piccole sistemazioni da fare sul lato destro, occipite e le 5S1, ce le andiamo a sbloccare subito. Complimenti, ottimo, si vede che hai un futuro importante davanti. Allora, andiamo a sbloccare un po' intanto i muscoli. Nei grandi sportivi non si deve fare tanto, si deve liberare tanto invece le catene muscolari, sbloccare solo ed esclusivamente le cose che sono in blocco per non creare sovraccarichi e si deve assolutamente invece proprio elasticizzare tutta la muscolatura perché è chiaramente molto importante. Manipoliamo, vedete, tutto il sistema muscolare. Questi li senti, Piega la gamba a sinistra, bravo, lascia.
Cosa? Giù, l'altra. Su di lui ci andiamo molto con questo tipo di macchinarietti che vanno a lavorare proprio su tutta la fascia, in ondulazione, in vibrazione, in percussione. Qui la fascia si libera proprio fino a giù. Allora,
Giù. Dimmi se senti una scossetta. Ancora no? Adesso? Ancora no? Sì. Oh, ok, ora sì. Sì. Troppa? Accettabile? Non accettabile, accettabile. Questo mi permette di lavorare in decontrattura con le mie stesse mani, mentre però vado ad attivare il muscolo anche a livello elettrico. Lo senti qua, eh? Se è troppo me lo dici la scossa, ok? Come? Se è troppa la scossa me lo dici. Nel frattempo, come potete vedere, sto usando, a parte le coppette che ho usato su tutta la catena muscolare posteriore, che è molto importante da trattare in uno sportivo, ho attivato, vedete, le coppettine per la fascia plantare, che è, diciamo, la parte finale della catena muscolare posteriore. In più sto attivando un po' tutto il sistema nervoso, diciamo, per rilassare un po' anche tutti i muscoli, con
il bellissimo macchinarietto infrarossi Flex Beam. Perfetto. Super, ora sì, sul fianco verso di me per piacere, verso di me. Questo lo mantieni così, questo lo dai a me, questo lo dai a me. Morbido, abbiamo un blocco qui, morbido, eccolo là, pancia in su cortesemente, abbiamo un blocco qui, morbido, ecco fatto, questo, ecco di stabilizzazione, ottimo, dritto, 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 ottima elasticità, facciamo fino a circa 90 gradi, ci arriviamo bilateralmente, direi fantastico. Ti faccio sedere verso di là. Ricontrollo se sbloccando delle aree si sono attivate delle cose secondarie. Qui siamo perfetti. Qui si è attivata una secondaria, qui. Qui si è attivata l'altra secondaria. E qui. Questi sono perfetti. Ottimo. Sblocchiamo questi. Pancia in su per favore, piega tutte e due le gambe, metti più giù, più giù, più giù, più giù, perfetto, così, mi dai tutte e due le mani, tieniti le spalle bene forte per favore, ed è uno, ed è due, hai visto? Sul fianco verso di me, di lato, c'è questo qui morbido, eccolo là, bella lì, seduto, vieni in piedi e andiamo in un'altra stanza a fare un altro trattamento spettacolare proprio per rielasticizzare anche la parte anteriore, che chiaramente tu la parte posteriore ce l'hai molto elastica, dobbiamo migliorare un pochino la componente anteriore, andiamo di là. Faremo un trattamento meraviglioso che si chiama thailandese letteralmente, perché faremo uno stretching particolare con un trattamento di tutta la colonna e di tutta la parte anche anteriore molto importante. Te lo farò sistemare direttamente dalla sedia che è meravigliosa e fa tutto da sola. Eccoci qua, sentirai anche un bel massaggio plantare. Benissimo. A dopo.
Eccoci qua, guarda che meraviglia. Ma non ti posso interrompere mentre fai sta meraviglia. Stupendo. Stupendo, questa è letteralmente una delle cose più impressionanti, letteralmente più impressionanti che ho trovato tra i tantissimi trattamenti. Aspetta, questo te lo metto meglio però. Attento. Eccola, là, scusate, rimesso male. Tra i tantissimi trattamenti che questa sedia può fare, perché veramente un massaggio del genere letteralmente proprio ti va a lavorare tutto il corpo a 360 gradi. Io sono molto felice di aver fatto finalmente provare anche a te questa chicca, veramente, perché è una chicca, ok, che dovrebbero avere tutti a casa, te lo dico sinceramente, e che io stesso sono fiero di avere qua, anche perché io prima di lavorare sempre mi faccio almeno una sedia e alla fine serata, voi immaginate chi lavora tanto tempo, grossi manager stressati oppure sportivi, si fanno una cosa del genere, rinascono, ok? Detto questo, carissimo, prego. Sono felicissimo di averti conosciuto, in bocca al lupo per la tua vita e per il tuo sport che ami tanto e spero che arriverai veramente all'Inter. Alla prossima, grazie per aver scelto il mio studio.